La mission. Le soroptimiste realizzano progetti, promuovono azioni e creano opportunità attraverso la rete globale delle socie e la cooperazione internazionale, affinché tutte le donne possano attuare il loro potenziale individuale e collettivo, realizzare le loro aspirazioni e creare nel mondo forti comunità pacifiche. Seduti, prego. Sono presenti alla cerimonia le autorità soroptimiste e gli ospiti che nominerò e che vi invito a salutare con un unico applauso collettivo finale. La Presidente nazionale del Soroptimist International d'Italia, Giovanna Guercio, la Vicepresidente nazionale del Soroptimist International d'Italia, Ada Maria Florena, la Presidente del Comitato Estensione del Soroptimist International d'Italia, Jana Simpanen e gentile consorte, la past Presidente nazionale Giovanna Catinella Dara. Chiedo scusa. Però sei arrivata quando ti ho nominato. La past Vicepresidente nazionale Rina Florulli e gentile consorte, la Presidente del Soroptimist Club di Messina Linda Schipani, la Presidente e la Segretaria del Soroptimist Club di Noto Corrada Campo e Maria Lecci, la Presidente e la Segretaria del Soroptimist Club di Palermo, Simonetta Rizzo e Rosalia Schera, la Presidente del Soroptimist Club Ragusa, Saretta Greco, con la gentile consorte, la Presidente, le due Vicepresidenti e la Tesoriera del Soroptimist Club Roma 3, Paola Boni, Emma Strano, Lucilla Tamburino ed Emilia Lamaro, e la tesoriera del Soroptimist Club di Bologna, Chiara Moruzzi, con i gentili mamma e consorte. E gradita ospite del club Rossana Florio, direttrice dell'Archivio di Stato, che ha curato con passione la mostra dei nostri 25 anni. Un applauso a tutti. Adesso è giunto il momento della cerimonia delle candele. Quindi invito la Presidente del Club Soroptimist di Agrigento, Margherita Turiano, la Presidente nazionale Giovanna Guercio, la Presidente del Comitato Estensione Jana Simpanen e la Past President e socia fondatrice Rina Busetta ad avvicinarsi. Accendo questa candela per il Soroptimist Club di Agrigento. Era in sala, non lo so. Ce ne vuole uno nuovo, Ok. Grazie. Spegniamo. Accendo questa candela per il Soroptimist International d'Italia, per le sue 5.300 socie e i suoi 162 club. Accendo questa candela per la Federazione Europea del Soroptimist International. Accendo questa candela per tutte le socie e presenti e passate del Soroptimist International. È sempre commovente questa. Io ora voglio prendere il microfono alla Presidente del Soroptimist International Club Agrigento, Margherita Trupiano, per il proseguimento della serata. Grazie Rosellina Celauro, la nostra segretaria, grazie a tutti di essere qui questa sera. Proseguiamo a stare insieme per questo momento importante che ci vede protagoniste di questi 25 anni della nostra storia. E in quest'ambito abbiamo voluto proprio ritagliare uno spazio per fare crescere il nostro club.
avremo l'ingresso di 2 nuove socie. Ci piace che possiamo condividere questo momento di gioia, di crescita con tutti voi, convinte come siamo e come ci dice sempre la nostra Presidente nazionale del Comitato Estensione, che ciascuna socia nuova che arriva è un momento di linfa nuova, di nuovo spirito di servizio, di nuove professionalità, nuove sensibilità, nuove capacità di dare ricchezza al nostro club. E allora adesso procediamo con l'investitura delle 2 nuove socie, che sono Nunzia Arena, presidente del Polo Didattico Arentre, docente universitario di statistica medica presso il CUPA, le cui socie presentatrici sono Maria Vitello e Maria Concetta Reginella, che per impegni dell'ultima ora non possono raggiungerci. Allora sarà Angela Amato a leggere il curriculum. Io prego Angela e Nunzia, che è intesa Nancy, di raggiungermi. Nancy Arena è nata a Messina l'1/1/1971, è residente ad Agrigento, da sempre riceve una formazione improntata sui valori umani e sociali, accentuata dall'impegno del padre in quanto l'ufficiale di Marina Militare. Continua con un'istruzione scolastica dai Salesiani presso il Liceo Scientifico Don Bosco di Messina, proseguendo con la seguente carriera accademica e professionale. Si laurea in scienze statistiche, demografiche e sociali. Si specializza come statistico medico-biologico. Consegue l'abilitazione all'insegnamento in matematica presso le scuole superiori. Diventa preside e docente di matematica presso il Liceo Classico e Scientifico Dante Alighieri e continua la dirigenza e la docenza di matematica presso le scuole superiori di secondo grado il Niccolò Gallo di Agrigento. Dal 2006 è professore universitario di statistica medica presso il CUPA di Agrigento e infermieristica e tecnico di radiologia medica alla Facoltà di Medicina e Chirurgia. Continua sino ad oggi presso l'Università degli Studi di Palermo nella Facoltà di Medicina e Chirurgia. Nel 2007 viene nominata Presidente dell'Associazione di Etica Culturale e Solidarietà. Nel 2008 diviene rappresentante dell'Unicef di Agrigento. Dal 2009 sino ad oggi è direttore del Centro di Formazione Universitaria. Dal 2010 sino ad oggi è Presidente del Polo Didattico Arentra, Centro Linguistico e Informatico e rispettivamente sede d'esame, specializzato nel settore della formazione e soprattutto mirato all'istruzione, all'interno del quale insiste il metodo didattico salesiano unito allo sviluppo di competenze accademiche e universitarie. Nel 2017 continua la sua carriera universitaria conseguendo il dottorato di ricerca presso l'Università Italiana Leonardo da Vinci. Un suo pensiero di vita: fare del bene, fa bene al cuore perché è nel dare che riceviamo. Grazie Angela. Ecco Nancy, questo è il tuo corredo da soroptimista. Attraverso la lettura di questi documenti che ti affidiamo sicuramente avrai modo di conoscerci meglio e capire come ci muoviamo noi donne soroptimiste. Quindi questo è per te.
unitamente a questo omaggio floreale che ti doniamo. Adesso come ti senti ad entrare, a fare parte della famiglia del Soroptimist? Qual è questo momento che stai vivendo? Come lo stai vivendo? Intanto buonasera, sono particolarmente emozionata e voglio ringraziare ovviamente le presidenti per avermi dato, e voi tutti, per avermi dato l'opportunità di far parte di questa grandissima associazione che è una grande famiglia, una grande squadra e che dire, lo spirito che mi avvicina a questa associazione è particolarmente la voglia di fare. Ho sempre fatto tanto nella mia vita, nel percorso della mia vita, e soprattutto attraverso l'ascolto, perché credo che oggi manchi tanto il dialogo, perché attraverso l'ascolto riusciamo a capire, a percepire, a captare, ad entrare in empatia, affinché si possano capire i problemi delle persone fragili, delle persone... Io sono stata ammirata, questo vorrei dirlo magari se non rubo troppo tempo, sono stata ammirata dalle parole dette dalla nostra Presidente nazionale, che ha toccato l'argomento scuola, perché nelle scuole c'è ancora tanto maschilismo, noi abbiamo tantissima dispersione scolastica e troviamo ancora una mentalità così retrograda nel sentir dire la ragazza rimane a casa perché deve lavare i piatti aspettando il marito che ritorna dal lavoro. Quell'educazione nelle scuole alla cultura della diversità, questo è necessario. Anche, dico, ci sono tantissimi altri progetti, però sono pronta a dare il mio supporto con le mie competenze, ma soprattutto con tanta passione, dedizione e soprattutto amore. Grazie Nancy, grazie, prego, puoi accomodarti. Dicevo, due nuove socie, una l'abbiamo vista, l'abbiamo conosciuta, l'altra è Domenica Brancato, è la direttrice del Museo Diocesano Modia e Domenica Brancato è stata presentata da Sabrina Zambuto e Rosa Terrana, quest'ultima leggerà il curriculum e Domenica verrà insieme a lei qui accanto a me. Buonasera, ho il piacere e l'onore di presentare Domenica. Domenica Brancato è nata ad Agrigento il 1° ottobre del 79, è residente a Palma di Montechiaro ma è domiciliata ad Agrigento, dove trascorre gran parte delle sue giornate assorbite da un lavoro che le impegna molto, ma la passione ne vuol misura. Nel 2006 ha conseguito la laurea magistrale in discipline dell'arte, della musica e dello spettacolo presso la Facoltà di Lettere e Filosofia dell'Università di Palermo. Successivamente nel 2010 ha perfezionato i suoi studi conseguendo il diploma di specializzazione in storia dell'arte medievale e moderna per la tutela, gestione e valorizzazione del patrimonio culturale presso la MULUMSA di Palermo. Poi nel 2011 un master interregionale management del sistema cultura-turismo nel Mediterraneo presso l'ente Quasar di Palermo. Tra gli incarichi ricoperti ricordiamo storico dell'arte e conservatore dei beni culturali della diocesi di Agrigento, responsabile scientifico dei musei diocesani diffusi, il Mudia di Sambuca di Sicilia e il Mudia di Sciacca, incaricato diocesano per le pratiche della Conferenza Episcopale Italiana, richiesta di contributo degli istituti di cultura diocesana e operatore, cioè validatore di progetti di restauro dei beni mobili dell'Archidiocesi di Agrigento, incaricato diocesano per prestiti nazionali e internazionali di opere d'arte della Diocesi di Agrigento. Dal 2011 e dal 2021 è direttore del Museo Diocesano di Agrigento. Ha al suo attivo innumerevoli attività di valorizzazione dei beni culturali, organizzazione di mostre, direzioni di lavori di restauro, che non è possibile citare perché sono troppe. È una donna molto gentile e leale,
idee chiare ed eccellente nel suo lavoro. È una perfetta sorottimista. Auguri. Grazie, io prego la nostra Presidente di apporre il distintivo sulla giacca della nostra con Domenica piacere, con Brancato. piacere. Grazie. Allora, questi sono gli statuti e regolamenti, quindi è un piccolo libro ma contiene le nostre regole e la nostra è un'associazione democratica, si basa su delle regole scritte che valgono per tutte, quindi è molto importante. Qua invece un libricino blu importantissimo in cui c'è tutto l'elenco dei club e delle socie con i loro recapiti personali. Tu sai di avere 5.300 amiche in Italia a cui puoi rivolgerti in qualunque momento e poi tante altre nel mondo perché siamo 72.000. Domenica c'è un omaggio floreale anche per te. È un momento emozionante, questo di ingresso nel Soroptimist, ci avevi osservate dal di fuori, adesso comunque puoi viverlo dall'interno. Sì, veramente io sono particolarmente emozionata, ringrazio tutti, ringrazio veramente, ho colto subito questo invito anche perché si sposa benissimo questo club internazionale con quello che noi nel nostro piccolo, intendo io come storico dell'arte e il mio gruppo di lavoro portiamo avanti ogni giorno, che è l'amore per il territorio, un amore smisurato e questi sono valori universali che ci legano. Quello che mi sorprende è la bellissima coesione sociale e poi il mettere al centro le donne, questo mondo bellissimo delle donne, tutte le loro sfumature e soprattutto tutte le loro capacità e vedere poi i risultati. E allora questo ci mette di fronte a qualcosa di universale, di valori universali che tra l'altro è bellissimo che unisce il club internazionale diverse figure professionali tra di loro diverse. E io posso mettere nel mio piccolo le mie competenze, la bellezza dell'arte. Io mi occupo di arte sacra, però in realtà ogni giorno noi promuoviamo in genere l'arte, perché al di là della declinazione religiosa di un'opera artistica ci sono i valori dietro, universali, che sono il rispetto per il territorio, per noi stessi, l'amore anche per l'ambiente. E non è un caso che portiamo avanti progetti che sono tra di loro multidisciplinari, perché l'universalità dell'arte è proprio questa. E quindi io vi ringrazio, avremo modo di mettere insieme delle iniziative tra di loro diverse, perché ognuno deve mettere a disposizione il proprio potenziale per poter dare il massimo. Grazie. Grazie Domenica, grazie. Tra l'altro Domenica la vedremo già domani come socia attiva e fattiva, perché tramite lei abbiamo avuto la possibilità di avere a disposizione il Budia che ci accoglierà per l'Interclub, poi avremo anche la possibilità per le amiche che invece non partecipano all'Interclub, grazie sempre all'interessamento di Domenica, la possibilità di fare un'escursione tra i luoghi del Budia che vedrete sono veramente strepitosi, quindi grazie e noi chiudiamo questa breve parentesi che abbiamo ritagliato per l'ingresso delle nuove socie. Siamo adesso più ricche, cara Presidente, perché abbiamo 2 professionalità in più e io adesso apro un momento che diciamo ha preso il via oggi con l'inaugurazione di quella bellissima mostra che adesso prosegue. Torniamo a parlare di noi e della nostra storia.
perché oggi è quello l'argomento che ci porta a stare insieme, comprendere cosa siamo, come siamo state nel tempo, cosa siamo adesso, ma anche come ci proiettiamo verso il futuro. Tutto questo lo faremo con due brevi relazioni, una della nostra Presidente nazionale del Comitato Estensione, Jana Simpanen, che ci parlerà del passato del nostro club, poi io farò una breve puntata su quello che è il nostro presente e lasceremo le conclusioni alla nostra Presidente nazionale che ci darà ancora un indirizzo sul quale muoverci raccogliendo il nostro passato e il nostro presente. Quindi io invito subito Jana Simpanen, Presidente nazionale del Comitato Estensione, a raccontarci chi siamo state in passato. Autorità sorottimiste, violentissimi ospiti, amiche del Sorottimist tutte. Mi fa piacere vedervi così numerosi a condividere con noi, soci del Club Agrigento, un momento importante per la vita del club, il nostro 25esimo anniversario. Ringrazio la nostra Presidente Margherita per avermi dato l'onore di prendere la parola a nome di tutte le socie. E ringrazio e mi allaccio alle bellissime parole, al resoconto che ci è stato fatto oggi pomeriggio al museo come introduzione alla mostra, le parole della nostra Presidente, la fondatrice Rina Busetta. Anch'io nella mia relazione cercherò di mettere in risalto alcuni momenti ed aspetti particolarmente significativi che hanno scandito la vita del nostro club. E il pensiero che mi è venuto in mente guardando la carrellata del materiale che testimonia i nostri 25 anni è quello che 25 anni valgono un pezzo di storia. La mostra che abbiamo visto oggi pomeriggio all'Archivio di Stato è una ricostruzione storica puntuale di eventi, incontri e manifestazioni organizzate dal club, capace però di andare ben oltre il suo carattere documentale, riuscendo a trasmettere forti emozioni ed evocare momenti anche faticosi ma sempre entusiasmanti. Conservare tracce di esperienze passate significa consegnare uno strumento di accesso alla storia del club, base indispensabile per comprendere ed operare sempre al meglio tra innovazione e tradizione. Quindi la mostra vale anche per un augurio di un futuro sempre più radioso, come sono state la fondazione e le fondatrici del nostro club. Costituito il 10 maggio del 1997, alla presenza della massima carica dell'Unione Italiana, la Presidente nazionale Adele Garrani Puglisi del Club Messina. Ha consegnato la Charta tesoriere della Federazione Europea Tolunay Osturmaz, che nel suo discorso ci ha incoraggiati ad ancorarci saldamente ai valori fondanti del Soroptimist, quali l'amicizia e la comprensione internazionale. Ma al di là del momento della cerimonia ufficiale, quello che è stato davvero elettrizzante è stato il percorso di formazione del gruppo delle fondatrici che è durato quasi 2 anni. È stato un periodo intenso di incontri di casa di Rina Busetta, la presidente fondatrice designata. Da un lato tante donne professioniste agrigentine interessate a conoscere i Soroptimist, dall'altro le componenti del Comitato Estensione dell'Unione, la madrina del nostro club Rosy Giaimo, altre amiche del Club Palermo, il nostro club promotore, che ci venivano a trovare per spiegarci la visione e la missione di un club service tutto al femminile. Prima della redazione della lista definitiva, la formazione delle socie fondatrici cambiò diverse volte, ma finalmente la lista si chiuse con 27 nominativi e fu inviata, secondo l'iter ufficiale, prima al vaglio del Comitato di Presidenza dell'Unione e poi alla ratifica della Federazione Europea. Adesso mi metto nei panni del Presidente del Comitato Estensione e vi leggo ufficialmente la lista dei nominativi delle socie fondatrici in ordine alfabetico. Teresa Antonia, Mara Barbacallo, Serenella Bianchini, Caterina Pusetta, Giusy Cardella, Francesca Carmina, Giusy Carreca, Gabriela Costantino, Laura Dammino, Antonella De Niro, Cettina Facciponti, Adele Falcetta, Patrizia Fatone, Rosa Maria Gaglio, Alessandra Lumia, Maria Mannone, Concetta Marchica, Maria Teresa Montalbano,
Anna Maria Nativo, Yolanda Nicolacci, Patrizia Pilato, Cettina Riggio, Amelia Sciascia, Diana Elena Simpanen, Maria Concetta Tredici, Luisa Trenta, Rosetta Valenti. Penso che meritiamo un applauso coloro che siamo rimasti e chi non c'è più. Lanciato il primo passo nello stagno, ognuna delle 13 presidenti che si sono avvicendate ad oggi ha attuato interventi sul territorio agrigentino per offrire un contributo allo sviluppo socio-culturale della città. Il nostro club infatti è via via diventato un punto di riferimento sul territorio, pronto a collaborare con altri club service e associazioni cittadini e con le istituzioni locali. Non solo, il nostro club ha sempre partecipato attivamente anche alla vita dell'Unione Italiana. La nostra terza presidente, l'immenticabile Giusica Reca, ha voluto che il nostro club presentasse la sua candidatura come sede del 98esimo Consiglio Nazionale delle Delegate, ma eravamo giovani, inesperte, ma lei ci ha incoraggiate ad accettare la sfida e toccò a me presentare la candidatura del nostro club ad Abano Terme e con sorpresa ma altrettanta gioia la candidatura fu votata all'unanimità. Il Consiglio nazionale organizzato da Agrigento è stato fondamentale per l'identità del nostro club. Ci ha permesso di raggiungere alcuni obiettivi importanti, farci conoscere ogni realtà sorottimista, ma anche a farci conoscere, a fare rete, come si diceva un tempo. In quell'occasione il club aveva proposto la mia candidatura come coordinatrice d'area di programma Goodwill e comprensione internazionale e fui eletta. Dopo il consiglio, che aveva portato centinaia di donne ad Agrigento, il club fu ancora più conosciuto ed apprezzato anche dalle istituzioni di cui rappresentanze parteciparono alla serata di apertura dei lavori. Durante il decennale del 2007, alla presenza della Presidente nazionale Giovanna Catinella Dara, presente anche stasera, si è svolto il convegno Donne di Sicilia e abbiamo fatto una prima riflessione ufficiale e pubblica sul nostro operato. Mi piace ricordare che tra le brillanti e vivaci relatrici c'era anche la nostra attuale vicepresidente nazionale, cara Anna Maria Florena. Nel 2017 abbiamo invece festeggiato il nostro ventennale con varie iniziative, tra cui la realizzazione dell'opuscolo 20 anni di Soroptimis ad Agrigento. Ed è proprio sfogliando questa pubblicazione, la fonte di ispirazione per il mio discorso, che ho avuto la conferma che lo spirito del Soroptimis non è mai cambiato, grazie ai nostri comuni valori e principi etici, ma quello che è totalmente cambiato in questi ultimi anni è l'approccio alla progettualità. Un cambiamento radicale a tutti i livelli del Soroptimist, a favore di progetti di ampio respiro, in continuità, da realizzare sul territorio nazionale in ottemperanza ai protocolli d'intesa firmati con le istituzioni, ha via via sostituito, o almeno modificato in gran parte, il nostro modus operandi. Lavorare in linea con i progetti nazionali ha sicuramente rafforzato il nostro senso di appartenenza, ci ha rese più consapevoli della potenzialità della nostra associazione di incidere sul tessuto sociale con iniziative su larga scala e ci ha aperto porte che avremmo faticato ad aprire da sole. Mi spiego con qualche esempio. Proprio all'inizio del suo mandato la nostra Presidente nazionale Giovanna Guercio ha firmato il protocollo d'intesa con il Ministero di Giustizia. In questo modo il Soroptimist International Italia ha rinnovato per altri 3 anni la collaborazione nata nel 2017 con il progetto Si sostiene in carcere. Ed è stato proprio grazie a questo protocollo che il nostro club ha potuto formare la compagnia teatrale integrata con le detenute della casa circondariale di Lorenzo per la realizzazione della pièce teatrale Le Brutta Anatroccole, rappresentata all'interno del carcere l'8 marzo 2018. Il protocollo d'intesa con l'Arma dei Carabinieri ci aveva consentito esattamente un anno prima, l'8 marzo del 2017, l'inaugurazione della stanza tutta per sé all'interno della caserma Piaggio Pistone. Il protocollo siglato con l'Unicef in relazione al progetto Baby Pit Stop ci ha permesso di realizzare nel 2021 2 aree attrezzate per l'allattamento, la prima presso la Farm Cultural Park di Favara e la seconda presso la Biblioteca Franco La Rocca. La riuscita di ognuno di questi progetti è stata indubbiamente garantita a monte dal nuovo approccio strategico, ma il successo reale, vibrante sul territorio di questa iniziativa, come di tutte le altre che il club ha realizzato in questi 25 anni, è il risultato del lavoro di squadra,
Innanzitutto il grandissimo impegno, dedizione e creatività di ogni presidente, ma anche del contributo spassionato di ogni socia del nostro club. Buon compleanno al Club Agrigento, buon compleanno al nostro club, buon compleanno al mio club. Grazie Iana. Grazie Iana. Fin qui abbiamo ascoltato ciò che è stato. Ti ringrazio per avermi molto entusiasmata, ma così per aver entusiasmato sicuramente anche tutta questa splendida platea che abbiamo. È bello attraverso la tua voce avere ripercorso quello che è la nostra memoria, quella che ci dà linfa per il presente e la base sulla quale incardiniamo il nostro futuro. Non nascondo che oggi, e ne ho già avuta percezione oggi pomeriggio quando abbiamo inaugurato la mostra, è una giornata di grandi emozioni, perché, ebbene, io sono la numero 13, la 13ª presidente, no? È un numero che non so se porti bene o porti male, non credo a queste cose, quindi non posso affidarmi a questa cosa. Porti fortuna? Non lo so, ma so di essere comunque io, e lo metto tra virgolette, stata fortunata sicuramente a cadere con questo 13 in questo biennio in cui si verifica questo momento di grande importanza. E oggi è una pellicola nella quale scorrono parole e scorrono immagini, in alcuni momenti lentamente, in altri più velocemente, e vediamo la nostra storia, i nostri ricordi, i documenti, il nostro esserci come donne. Esserci è un termine che ribadirò più volte in queste mie brevi considerazioni, perché a mio avviso è l'orma indelebile del nostro vivere il club. Esserci dunque ha un significato preciso, quello di osservare, plasmarsi rispetto alle esigenze di una società che, permettetemi di definire, liquida e che genera un contesto mutevole, fatto di nuovi schemi, fatto di nuovi elementi, di mutati rapporti umani, di abbattimento di quelle basi che sono state le fondamenta della nostra collettività. Quindi in questo contesto il ruolo delle donne, il ruolo delle sorottimiste appare complesso, travagliato, ma consentitemi, sapiente, capace di lanciare uno sguardo lontano, di osservare questi mutamenti, approntare strumenti, guardare ai fatti, agli uomini, alle donne, alle professioni, alle nuove generazioni e comprendere attraverso quella molteplicità di ruoli tipica di noi donne, cammini da intraprendere e bisogni da assolvere. Ecco, credo che bisogna partire proprio da queste considerazioni per comprendere chi siamo noi oggi sorottimiste. Noi siamo le donne dalla partecipazione attiva, sostenuta da una sensibilità che traduce il nostro essere donne in un vantaggio, in cui il genere, l'essere genere femminile, è qualcosa di molto più complesso rispetto all'essere maschio o femmina. E tutto questo è chiaro ed evidente nella capacità che ha avuto la nostra Presidente nazionale quando insediatasi ci ha detto, ci ha lanciato il motto del biennio: acceleriamo il cambiamento. E ha tanti significati. Acceleriamo, sì, significa facciamo in fretta, ma significa anche guardiamo come sta mutando velocemente la nostra società, il nostro contesto. Quindi dobbiamo essere in grado di approntare tutti gli strumenti che non ci permettano di arretrare rispetto a questa accelerazione che va più veloce di noi. E quindi
dicevo che questo è una base sulla quale stiamo lavorando, accelerando proprio tutta una serie di processi. In quell'esserci, che vuole dire acceleriamo per colmare le fragilità, e lo facciamo con tanti progetti, ma con attività che noi individuiamo e che sono mirate a sanare i gap che rileviamo, in particolare in favore delle donne, ma anche in quello che è quel segmento che necessita di educazione delle future classi dirigenti. Noi tentiamo con il nostro impegno di aprire loro spaccati di riflessione e incontrando le diverse sensibilità e i diversi comparti della nostra società dove ci sono donne, tentiamo di dare loro gli strumenti per navigare e planare su quest'onda del cambiamento. Quindi esserci diventa consapevolezza, diventa certezza del nostro potenziale. E come Soroptimiste facciamo leva su questo potenziale per sostenere il nostro empowerment, ma lo facciamo seguendo le indicazioni che ci vengono dall'Unione, lo stiamo facendo con i progetti STEM che abbiamo attivato con il Consorzio Universitario di Agrigento, con interventi educativi sul bullismo, con il recupero della gentilezza. Ricordiamo nel corso di Orange the World abbiamo avuto tantissime scuole che hanno aderito al nostro progetto di addobbare, che prevedeva l'addobbo dell'albero di Natale a scuola con cartoncini che riportassero le parole della gentilezza. E questo significa contrasto alla violenza, esserci significa contrasto alla violenza di genere, ma dunque alla violenza in genere, perché riteniamo che sia necessaria per recuperare un sistema democratico che sta alla base del rispetto del vivere, e in particolare su questo le donne sono particolarmente vocate al dialogo e a riuscire a trasmettere messaggi in questo senso. Quindi noi esserci è sostenibilità delle città, seguiamo le indicazioni sulla necessità di guardare le città a misura di donne. In questo senso stiamo lavorando già con l'Università degli Studi di Palermo, ci attiveremo in questo senso per dare il contributo delle donne tramite la facoltà di architettura, un contenuto che cercheremo di incardinare anche nell'ambito del progetto più ambizioso delle nostre istituzioni, Agrigento, capitale della cultura, e quindi vogliamo inserirci come donne e dire la nostra. E in questo senso io raccolgo quanto ci ha detto oggi la nostra Presidente nazionale. Avremo quel manifesto che certamente ci sosterrà per portare avanti il discorso in questo senso. Il nostro presente è anche uno sguardo alla salute, con l'attenzione alla medicina di genere. L'abbiamo fatto con una presenza alle giornate per la prevenzione del diabete, ancora dei tumori alla mammella, dell'Alzheimer, ma il nostro presente è, lo avete visto nel pomeriggio, raccogliere il nostro passato, catalogarlo e donarlo. Abbiamo in progetto di donarlo definitivamente, stiamo conducendo questa ambiziosa nostra meta, sentiamo di raggiungere all'Archivio di Stato. In questo caso voglio ancora ringraziare pubblicamente la dottoressa Rossana Florio, nostra graditissima ospite questa sera, per il supporto fondamentale alla riuscita dell'evento di oggi pomeriggio. E vi dicevo che abbiamo noi necessità della nostra storia e della nostra identità per supportare il nostro presente, ma nostra identità
ha un significato un po' diverso rispetto a quello che stiamo leggendo in questi giorni in maniera credo un po' abusata sulle pagine dei giornali. Noi parliamo di una identità nostra che sia la base attraverso la quale lanciare una iperbole di crescita e quindi sulla quale edificare il nostro futuro con valori identitari ben precisi che però devono essere in movimento. Concludo con grande emozione e gioia per avervi qui in questo giorno di grande festa, di grandi traguardi. Voglio congratularvi con la nostra Presidente nazionale che ha avuto una nomina come componente del Comitato Pari Opportunità istituito presso il Ministero al ramo. Questo ci darà sicuramente più forza per operare. Avremo certamente una persona che sarà un punto di riferimento importante per accelerare quel cambiamento. E ancora concludo veramente congratulandomi ancora con la nostra Presidente nazionale che in questi ultimi giorni ha ricevuto un riconoscimento. Donne che ce l'hanno fatta e lei rappresenta per noi un esempio di impegno e di competenza al quale vogliamo ispirarci per fare in modo che insieme a tante, alle più giovani, alle fragili, a chi necessita di pace, di libertà e di diritti umani, possiamo farcela. E adesso le conclusioni alla nostra Presidente nazionale che ci trarrà un bilancio di quello che abbiamo fatto e sicuramente ci darà delle linee di indirizzo per il nostro futuro. Proviamo, funziona, sì. Allora è molto difficile prendere la parola adesso, intanto perché penso che abbiamo già spaziato ampiamente su un sacco di argomenti e ringrazio moltissimo Jana Simpanen per la sua relazione sul passato e Margherita Trupiano per aver delineato così bene le aspettative e la realtà di un presente complicato ma anche pieno di iniziative e di una forte volontà e determinazione da parte nostra, quindi l'ha rappresentato molto bene. Poi aggiungo che mi avete molto imbarazzata andando a citare questi due aspetti che sono venuti fuori negli ultimi tempi, non ricercati. Ci tengo a sottolinearlo perché devo dire che sono cose in cui uno finisce e ci finisce perché? Ma perché credo io sta nel Soroptimist e quindi io che cosa ho fatto? Il premio che mi è stato conferito recentemente dagli Stati Generali delle Donne è un premio che io ho dedicato alle bambine perché intanto non me l'aspettavo e non ho fatto nulla per averlo e quindi a quel punto non posso tenermelo. Lo dedico alle bambine perché noi lavoriamo per il loro futuro, non lavoriamo per il nostro presente, quindi lavoriamo per avere un mondo più giusto e lavoriamo per avere un mondo in cui i diritti che oggi abbiamo siano tutti mantenuti, tutti praticati, tutti disponibili per tutti, tutte cose che non sono per niente scontate, perché sappiamo che se non ci si lavora tutti i giorni si va all'indietro. Quindi c'è una fragilità di tutto quello che sono le conquiste del diritto, anche se i diritti magari sono stati ormai sanciti attraverso delle leggi. Quindi è importantissimo che pensiamo proprio a loro, alle bambine, al futuro. E poi ho detto facciamolo in 5.300 pezzettini perché è di tutte le Soroptimiste questo premio. E quindi vabbè, ti ringrazio di averlo citato ed è una cosa inusuale, ecco, è stata la prima volta che mi è capitato nella mia vita e quindi anche un'emozione. Fatta questa premessa, grazie di aver ricordato il mio motto, acceleriamo il cambiamento, ci ho pensato tanto nell'estate passata,
non questa, l'ultima, ma quella prima di diventare presidente non sapevo bene come sintetizzare il mio punto di vista e continuavo a guardare i report che stanno a dire quanti anni ci vogliono per superare il gap tra la situazione del genere femminile e quella del genere maschile, quindi la parità retributiva, quindi la parità in tutte le varie branche viene misurata in maniera scientifica sulla salute, sulla partecipazione alla vita politica e noi abbiamo degli aspetti che sono abbastanza positivi rispetto ad altri paesi, ma ne abbiamo alcuni come la partecipazione alla vita politica che sono bassissimi, quindi la rappresentanza femminile nei ruoli di potere politico è veramente molto molto carente, quindi in realtà credo che quando l'estate del 2021, mi sembra un sacco di tempo fa, ma non è passato così tanto tempo, guardavo queste statistiche, questi numeri, ci volevano 156 anni per equiparare la situazione dei due generi e chiaro, sono numeri tirati fuori dagli statistici, scusatemi, e quindi dobbiamo prenderli per quello che sono, ma in realtà l'unica cosa che mi veniva da dire è: io non lo posso accettare questo, a me non va bene, quindi dobbiamo accelerare il cambiamento, non possiamo fare nient'altro, ed è diventato un po' il motto, il leitmotiv di tutto quello che facciamo e quindi così, quindi è anche un po' una sintesi e anche un po' un modo di ironizzare su una situazione che non ha proprio niente di cui ridere e che è purtroppo un po' drammatica. Ma veniamo a noi, dovevo parlarvi di futuro e quindi siccome dei progetti voi li avete fatti tantissimi, insomma, e se ne è parlato in questi giorni veramente molto, oggi direi, se ne è parlato molto. Ho avuto però uno spunto molto interessante adesso dalla Presidente, da Margherita Tropiano, relativamente all'identità. L'identità della Sorottimista è un aspetto fondamentale ed è quello su cui tornare e riflettere nel momento in cui appunto ci sono, non c'è la vita quotidiana del club, ma ci sono dei momenti di ripensamento come quello che può essere un anniversario, un momento particolare e a fronte dell'identità Sorottimista che cosa abbiamo messo nei nostri programmi? Abbiamo un programma di advisoring che è quello a cui voi avete aderito in pieno, andando a lavorare sugli archivi dei vostri 25 anni e quindi andando a ripercorrere il vostro passato, ma ci sono anche delle riflessioni da fare su come comportarsi, su come agire nel futuro. E allora ecco che viene fuori il concetto di chi sono io oggi nell'associazione. Io oggi posso rappresentare, in base a quel documento che è stato consegnato alle due nuove socie, a cui do un benvenuto affettuosissimo, caloroso, faccio tanti auguri e credo e spero che si troveranno bene in questo club e che possa dare loro molto in termini umani, molto in termini di possibilità di agire. E quindi il pensiero è si ricoprono durante la vita sorottimista tanti ruoli, si può essere semplici soci, si può essere parte del comitato di presidenza, si può essere presidenti, quindi rappresentare in un certo momento un ruolo di leadership e poi tornare a essere delle socie normali. Quindi un esercizio molto importante è capire esattamente come esercitare la leadership e la membership, come appartenere nei vari momenti all'associazione. Questo è un tema che a me sta molto a cuore perché non si può passare sotto silenzio, è un tema di crescita personale che dobbiamo fare insieme. A questo scopo, perché anche attraverso le differenze che ci sono tra di noi possiamo crescere
e quelle ci danno una crescita personale, individuale. Quindi c'è un discorso orizzontale importantissimo, c'è un discorso verticale che è stabilito dai nostri statuti e noi siamo molto avanti perché le cariche non sono rinnovabili, quindi noi siamo più avanti di qualunque istituzione politica o perlomeno sono rinnovabili in pochissima, in limitatissima misura. Quindi il notaio laggiù sorride e quindi siamo per certi aspetti già un esempio, ma dobbiamo interiorizzarlo questo, quindi questo vivere come membri di un'associazione e essere disponibili a interpretare i vari ruoli nei vari momenti nel modo giusto, cambiando il cappello, ma non vuol dire cambiare il cappello, vuol dire molto di più, perché atteggiarsi e guidare l'associazione, guidare il club in certi momenti ha un peso e crea un certo tipo di responsabilità. Lasciare le redini a qualcun altro e affidarsi a qualcun altro, semplicemente dando un appoggio se viene richiesto, a volte è anche molto difficile. Qui c'è una componente che crea l'armonia nel club, perché se si riesce a passare questi concetti, ad assimilarli, a considerarli come regole di vita dell'associazione, ecco che l'associazione, il club, che poi è il nucleo di base della nostra associazione, quindi è quello da cui si genera tutto, ecco che vive molto meglio e riesce veramente a produrre il meglio, a dare tantissimo. Allora io intendo, visto che volete che parli di futuro, io qua faccio un po' una disclosure e comincio a dirvi che io intendo fare un progetto che annuncerò il 14 di gennaio quando ci troveremo a Roma per l'inizio del nuovo anno Soroptimista, che ormai, come sapete, inizia il 1° gennaio e termina il 31 dicembre. In quella che sarà la riunione delle presidenti e delle segretarie vi racconterò nel dettaglio il progetto di leadership e membership che attueremo nei primi mesi dell'anno con tutte voi. Quindi questa è una novità, sono stata sfidata a parlare di futuro. Avevamo già detto tutto, ho dovuto dire qualcosa di nuovo, invece di tenermelo per me ho cominciato a condividerlo. Quindi questa è una novità. Un'altra novità di ieri è che ieri, perché i giorni qua sono stati intensissimi, giorni, veramente, ho riunito alla mattina alle 8 più o meno il mio comitato di presidenza e abbiamo deciso insieme di sottoscrivere un documento che è stato, che ci riguarda tutti purtroppo, perché la situazione attuale da un punto di vista politico riguarda tutti, ma riguarda molto le Soroptimiste. Quindi noi abbiamo aderito come Soroptimist a un appello per un immediato cessate il fuoco in Ucraina fatto da tante donne leader e indirizzato alla prima donna premier in Italia. Allora, l'iniziativa è stata lanciata dalla Fondazione Marisa Bellisario, ad essa hanno aderito, è stata sottoscritta in primis da Lella Golfo, che ne è la presidente, da Paolo Angeletti, che è il Chief Operating Officer di Intesa San Paolo, da Lucia Annunziata, dalla presidente del CNR Maria Chiara Carrozza, Mariella Enoch, che è la presidente del Bambin Gesù, Elsa Fornero, Antonella Polimeni, rettore dell'Università La Sapienza di Roma. Queste sono le prime firmatarie. Di fronte a una continua e apparentemente inarrestabile escalation delle violenze, al cospetto di una minaccia nucleare in presenza di una crisi umanitaria gravissima nel cuore dell'Europa, provocata dalla guerra della Russia in Ucraina, noi affermiamo la necessità immediata e stringente di una nuova governance della pace. È necessario e urgente il coinvolgimento di leader donne con esperienza negoziale, capaci di imporre le ragioni di un cessate il fuoco. Il nostro appello alla prima italiana Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, a Roberta Metsola, a Ursula von der Leyen e alle 31 premier e presidenti in tutto il mondo, chiediamo che siano loro a tracciare la strada del dialogo e della negoziazione.
Come ripete da mesi Papa Francesco, la pace va cercata sempre e comunque e loro rappresentano l'intermediario che oggi può tracciare un confine tra l'Apocalisse e un nuovo ordine mondiale. L'ONU definisce le donne peacekeepers come la chiave e la via per la pace. Quindi ci siamo sentite tutte all'unanimità di sottoscrivere questa richiesta di partecipazione delle donne, delle politiche che sono state elette, a esprimersi e a coinvolgersi direttamente nei negoziati di pace. Questo è il senso del nostro messaggio e ci è sembrata una cosa necessaria. Riteniamo che lo sguardo femminile sia uno sguardo che è inclusivo e che riesce spesso a avere a portare degli elementi in più nella visione delle cose. Speriamo che questi elementi in più possano essere d'aiuto per arrivare a una soluzione di pace. Io vi ringrazio moltissimo e credo che sia il momento dei saluti, del congedo e dell'augurare buona cena. Volevo consegnarti questo, Grazie per le infinite. amiche, Grazie. un pensierino così quando tu penserai a noi. Ma sicuro, come no? Grazie, non come va. Grazie mille.